E poi ho detto... Ma io questa è la spada! Un giorno... Lui metterlo fuori il campamento, questa è la vado alla faccia di Caravaggio Vado alla piccola musica di Caravaggio Ah no! Dovevo scriverci! Quella con... La reggita... La reggita... E... Ed è bella questa spada C'è un po' fidanciata Signora che è